Il vincitore è Shake It Up Chicago! Il Giappone ama i cantanti americani. Non ci sarà un bagno qui. L'hai capito che in realtà non sei con noi, vero? In Giappone tutti sapranno chi siamo! Questo ristorante ninja è il massimo! Benvenuti, signori alieni! Suona bene, è vero? Da Bibbubi! Sayonara, babies! Ciao! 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 Ciao!